Una storia inquietantevole A che siete con il bagno? O ti dà pochiccare un cartone al lutto? Gah! Musè! Mi capo sei lo sorbaffo! The Well of Wisdom presenta Il capolavoro di Giovanni Pippi Innazio Van Allen Permesso! E lo sorbaffo! Sei troppo un lezzo! Jimmy Buffurazzo Toca sorbaffo! Toca sorbaffo! Frenchi Aranzo! Beh, che ti vale? Pareci un istampo i julgen e baffos Ciertos orbaffos! Non cumprenne nulla, cazzo, beh! Come mi lo sto reattacando, pali? Mis orbaffos, mis orbaffos! Aottembre Nei migliori cinema